Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ma solo me me lo magno io, eh? Mmm... Ciao Giammo, ieri abbiamo disquisito molto... CI FATA! Che gioco di merda! No! Eeees... Peccato per il treno, zio Pera. Tutto molto bello! Ma perchè le urla del gioco erano uguali a quelle in Tom e Jerry dopo una martellata sul piede? Mettime quattro... Mettime quattro run, ce la fassi o no? Sta zitto buttanone! No! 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 100 sub giftate Sdrumox Se io Da adesso Da oggi Non stremmo Fino a sabato Io da oggi Mi faccio oggi Poi mi faccio lunedì Martedì Mercoledì Giovedì Venerdì Sei giorni di fila Di streaming Questo perché? Perché raga Fra Vi posso dire Adesso ufficialmente Fra 12 giorni Riscompare la cantina E appare uno studio Di Alla Kaisena A tali circa Io lo so E si Lo prenderò In tutto il culo Ancora sì Io lo prenderò Guardate voi Gli hanno un cazzo enorme Gigante Un po' deforme Bello Per Goku Non è un incontro Se la cio là Non la so Non lo stai Non lo stai Non lo stai Per milione Oddio C'è Che stai Di un egocentrismo Incredibile Che sei stupido La sedia Napoli Le va Qua accanto Ci sta qualcosa Ah I scarabèi Dentro l'arve I cosi I Prato Guardate qua Ugulele Isola Ehi no Guardate I walk through The full dead The poppy playtime No Si guarda in tondo E basta Poi esce dalla stanza Esce dalla stanza Andando nella stanza Questa qua Dai Porco Dio Leva il cazzo Per questo L'ho detto nulla Grazie Grazie Molto gentile Un aiuto pazzesco Anche oggi Gioia Ciao Prego Prego Pazzesco Pazzesco Non vedi che lei Non ci stai Stupro comunque Idea Tento lei Lunga la sale Mi farà girare in tondo Senza avere mai Le cose Che prendere Sniff E poi me levi pure il boom Questo che scrive Prendimi alla king Che sto tutto salamandra Vabbè Sta tutto salamandra La fica che fa Giocando Oh Si Dai Simo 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 Che porco di dio Fai Simo Vica Che cazzo fai A mangiare delle gallette Che non sono quelle Di Alex Porco di dio Theory Che fica Non mi aspetto nulla Guarda Non ho proprio Non so Non succederà niente Su Agario Non può succedere nulla Di sbagliato No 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 Quello si era preso il coso Quello si era preso porco dio Ehi Kasumi fai attenzione E' prevista una canzone poco raccomandabile Da parte di Mazza Si è così che si vince nel capitolo 5 Di Fortnite In classificata Zero costruzioni Che cazzo guardi a fare Sei proprio un coglione Caccia questo link O qualsiasi cosa devi prendere Ho aperto la sua live Contemporaneamente a lui Chiamo a Mario Sturbiolo per fare giudice Cazzo Nisen Dimmi che hai TeamSpeak Sono le 21.35 Siamo già in ritardo Non farei Non fai